Buongiorno, ben trovati in questo nuovo video. Oggi puntata straordinaria. Oggi taglieremo questo prato che è proprio di fianco al nostro orto naturale che trovate qua da questa parte. Ovviamente non tutto il terreno può essere dedicato a orto, anche perché qua ci sono un po' la casetta dei bambini, lo scivolino in altalena. Allora, due parole su questo prato. Questo è assolutamente un prato polifita, cresce quello che vuole, come meglio crede e quando vuole. L'unica cosa che ci concediamo alle stravaganze, abbiamo inserito questa simpatica Lippia nordiflora, che è una pianta che ho posizionato quest'anno e sta crescendo benissimo. L'idea è che cresca e prenda tutto il terreno senza fare crescere l'altra erba. Guardate questo angolino come è cresciuta bene. Altra concessione che ci siamo concessi, scusate il gioco di parole, è la crescita di questa verbena, che è una pianta simpaticissima che fa dei fiorellini viola bellissimi. E se ci riusciremo, faremo crescere anche questa in modo da coprire un po' tutto il prato. Qua della fantastica delosperma che cresce anche senza dargli nessun tipo di cura, neanche senza proprio, non vuole neanche essere bagnata, proprio gli fa schifo anche essere bagnata, cresce e basta. Quindi è assolutamente eccezionale. Quindi adesso mettiamoci il lavoro, tagliamo. Come tagliamo? Tagliamo con la tecnica del mulching, ovvero non raccogliamo l'erba. Questa vecchia macchinetta ovviamente non è adatta a fare mulching, ma questo c'è e questo ci facciamo bastare. Quindi cosa facciamo? Togliamo il sacco dietro e facciamo andare direttamente l'erba tagliata sul prato. Questo manterrà la sostanza organica e quindi un certo grado di vitalità maggiore sulla no sul nostro prato. E infatti, considerate che questo prato qua non è mai stato, non è mai irrigato, mai bagnato, eppure siamo a metà luglio, è ancora molto verde e russuleggiante. Apposo la telecamera e attacco a tagliare.